Corri ragazza, corri ragazza di tremo la voce, dammi la mano, fuggiamo sul ponte le ombre della sera, scaldiamo parole d'asfalto rugiada, tracciamo profili e accime di pioppi che svettano spogli sull'infido torrente, narriamo colori di foglie caduche nell'aria gelida di quest'ultimo autunno. Cova a pennelli il tuo silenzio d'amore, ma non affannarti in ritratti sul mio volto bambino, se prima l'imbrunire non c'è d'ombra di baci sul viottolo antico tra cataste di rovi che tramano sguardi. Saprà la tua mano di segnarmi sul viso sentieri di luna, svelarmi a orore, accendermi tramonti, tingermi arcobaleni inusitati. Scrutemi ancora occhi di perla, portami stelle coi cavalli della notte, ma è tardi ormai, torniamo alla casa.